Quello di averci una cosa applicata slime Cazzo Ma come dovrei ammazzarlo questo precisamente? Ma giustamente, l'hai visto? Gli ho tolto mille e gli abbiamo tolto un quarto di vita Cioè abbiamo toccato quattro volte il sanguinamento e servono minimo dieci colpi O gli dobbiamo dargli tipo una quarantina dei colpi per ammazzarlo Perché l'altri poi, vi ricordo che l'altri iniziano a livello dieci Abbiamo iniziato a livello uno, siamo al venti Ma perché dice carico medio? Ah, stiamo pure in fat roll Cioè in medium, medium roll Eh no, questo non va bene Poi così c'è già, vabbè tanto c'è sciolta comunque Lulù è la tua amica del cuore Lulù con te sbocchina anche al sole Lulù e poi ti illumina il sentiero Sputando sborda qua e là Ma che cavo me fai a fallo? Ma è impossibile Cioè c'è una canzone pazza, zio Lulù con te sbocchina anche al sole Sto capitanissimo Lulù con te sbocchina anche al sole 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 Ma sono il più grande giocatore del mondo E che cazzo ci ha droppato? Ah il seme d'oro mi sa che serve Ci dà un'altra fiaschetta E poi ci ha dato questo Evoca lo spirito di Oleg Cavaliere esule 15.000 anime ci ha dato Orca boia Tornare all'ingresso Eppè fo Allora intanto Lagrime sacre ancora non ce l'abbiamo Ok vedi si ci ha dato una fiala di più Ottimo E nuovo livello Possiamo fare 4 livelli con sta minchiata Quello vuole 100 per evocarlo Per bene mettere forse tutti a mente Mazza che build è merda Porta destrezza a 17 E mente a 12 Mi hanno dato sti due punti Io spero che poi si potrà rispeccare Perché siamo messi un po' di merda In realtà è proprio la build del personaggio Che è un po' senza senso Perché devi alzare mente Vitalità Vigore e tempo Tutto deve mazzare Dovremmo Dovremmo rispeccare Perché la build è veramente pepata Vabbè se scala Mercilong Ma dobbiamo vedere che cosa c'è su Che poi in realtà dobbiamo vedere anche che cosa c'è giù Buttandosi da qua Perché noi siamo morti che Ma perché è arrivato subito Ma è vero Potremmo buttarsi da qua Sì Vediamo se li crepo Ma vedi Ma non è arrivato Porca troia Eh c'è un po' dietro Molto più Una mignota Poi ci ha chiuso Ma no Sta a far giro Stava a dire Là sotto Prima come siamo morti C'erano le statuette Perché siamo morti sotto Che cazzo c'era Ah i due ragnoni C'erano Non è vero Cosa che è morti Porca troia Ma che è questi Che te spawnano in 18 Mazzà che palle Sto dungeon De merda Ma è di dar culo Ce l'abbiamo dietro Zio Perone Ma chi è? Prova a tirare Allo scoperto Oh Orca boia Ma chi cazzo è questa? Ah Ah Mi sembra un po' cattivo Ok Sì Pure Ma cazzo c'è l'osso De bloodbord Davvero Ecco perché dice Prova a tirare Allo scoperto Perché se lo magna Se lo magna Quell'altra Ammazza che dito al culo Sta roba Uuu Comunque si Manca da ammazzare Sto tizio E poi vede Quella parte sotto Con i ragni Per favore Per favore Per favore Leave me alone Ma che cazzo C'hanno? Scottino Allora vediamo Vediamo se sono Una persona dotata Di Un intelletto Superiore O se sono Un nabo Ok Ci dovrebbe Mettere all'incirca Un Dieci Secondi Quindi io Faccio Donk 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 Ve lo porto Fuori Bravissimo Ma chi sono? Senku Di Dr. Stone Che cazzo Ci ha droppato? Sigillo Della Comunione Draconica Fede 10 Arcano 10 Potenza Incantesima Della Comunione Draconica Ah è proprio Una Ovviamente Non possiamo Castare niente Perché non ce Le abbiamo Peccato Perché Questo è Per la build Del chierico Noi non Non li usiamo Però questo Poteva essere Tanta roba Peccato Cioè non Lo useremo Sì Sì Mi fermo Proprio Resto a cena Sì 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 Mettiamo subito Il nos Piano qui Ok Che tumore Questi cosi Di pietra Ma guarda Come scappa Poi Ah Sanguin No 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 Basta Mi ha rotto Il cazzo Tu dungeon Mi ha rotto I coglioni Tanto qui I due ranghi In si Famo Sicura Sono impossibile Da fa Basta Basta Mi ha rotto I coglioni Andiamo avanti Mi sono rotto Il cazzo Se no esco Matta Pezzo di carne Via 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 Superiamo Sto pezzo Ci torneremo Più avanti E Pum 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 Mi ritorneremo Più forti Che mai Ritorneremo Ma come un seme D'oro Così Mi sono dovuto Fa un culo A stelle e strisce Per pialle E me lo regalano Ma eccolo C'è anche un NPC Tutti sono stati Tutti i miei uomini Che per me Hai combattuto Aspetta un attimo Che ci stanno Sti lupiti E merda Questa la prendi Da un'invasione Pezzo di merda Sei E mori Ah una chiave Della spada di pietra Così regalato Ho pagato 5.000 Prima Ho capito Ok Stappate Applicate Al ragno Se viene innestato Dal ragno Diventi una crisalide Ironico Non trovi Seduta laterale Eccola qui La grazia Allora Poi riprendi Il ciuto Ci andiamo A fare Questo Coso Qui Ah Ci abbiamo Un'ampolla Di più Quello è vero Dopo la sbloccando Questo Che cazzo Ha Gun Grazie Dei 42 Cavaliere Del crogiolo Ah Bella quella mossa Ah cioè 30 Gli togliamo Perfetto Un altro tumore Ma è fortissimo Ma è senza senso Sì Sì Vabbè No Se lascia Perde Ho già capito Lascia Perde Sto buffone Ho già capito Questo se lascia Subito Perde Vi si toglie Zero Ma che cazzo Stavo a vedere Ma sta zona c'era Questa non c'era Pantaloni di Kaiden Che me è troppo Talismano Della freccia Implacabile Aumenta La gittata Dell'arco Che capire Che ce faccio Scusa Ma se è fatto De qua Oh via qua No No Non c'è Provare Furia di colpi Ma ci ha fatto Sgamare Ah è quel fio Di una mignotta Da lontano Che te Scruzza Con la fio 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 Oh cazzo Ok mi sa che sono troppi nemici Tocca a tirare Tocca a tirare La via Qua Tocca a tirare A dritto E qui c'è la grazia In teoria Perfetto E mo c'è lui Quanti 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 armi Da fante E mo c'è lui C'è proprio lui Lui è qui Ah usate Adesso per potenziare Non serve un seme d'oro Ne servono due E ora è tosta Vediamo un po' L'ultima volta L'abbiamo L'abbiamo Ammazzata All'ultimo Secondo Della beta Spregevole Senza luce Sì Sì L'uolo È proprio lui Quello spreggevole Bastarda Margit L'implagabile Ti trova subito Un grande Perry Sì Non ci toglie niente Magà non è fatto No ci toglie niente Ok Ok, ok Vabbè, stiamo un po' limitando Vabbè, se vuoi fare una cazzata Comunque mi trovo gli sti perri Mi hanno rotti i coglioni Dai, non mi ha preso Ho fatto piccola cazzata qui, eh Sto facendo il pippero Eh, respect, answer Ma? Ti ho messo alla prova Perché sarei davvero a tua vita E se sei in grado di fruttare Le sfide che compagno Quanto fa di miei timori erano infondati Tu arrentami solito Quali casi da un principio Mentre io mi limitavo a fingere Posso portarti alla tavola rotonda Una meta benedetta Per i campionati Che vi siano guardati dalla grazia Vado anch'io Lascio di sfiorare Ma che è sto cosa? Ma? Un trofeo La rocca Un luogo dove convengono di senza luce Guidati alla grazia Un patto di non aggressione Per i biciduelli L'icona della tavola Segnala quando la regola è in vigore La regola potrà partire a questo modo E passerà solo attraverso i luoghi di grazia Ma? Ma chi è? Il mio benvenuto è la rocca della tavola rotonda Mi chiamo Corinne Sono un uomo di chiesa Insegno incantesimi il potere concedere le tue dita Esplori i segreti dell'ordine aureo Questo ti insegna i miracoli Datti in culo Nei voglia Questo è il cazzo Ammo Io sono Diallos Vabbè A me allora Mi interessa un cazzo Una giovane Il nome è Lania Abbiamo trovato una Lania Ok Questo cazzo è Bellissimo Sei solo in visita Nulla più Deve avere una posizione Ricorda di portare il dovuto rispetto La porta è chiusa Fa attenzione giù Più avanti Non troverai nemico forte Ma Resti della Legge acquista Offri un globo cinereo Tre chiavi a 4k Aumenta gli slot di memorizzazione A 3000 Buono Conferisce i benefici Di una runa Maggiore equipaggiata Inconsumabile Ma quindi Il cazzo Dove fare qua Me ne devo andare Di qua ci siamo andati No Di qua no Ma Uvab Il tuo volto Mi è nuovo Non importa Non fa differenza Lo stile La cucina Ci attende Ceneri di guerra Duplicazioni ceneri di guerra Perché la catena? Sono prigionato in quanto sono incatenato Incapoce di morire Intappolato dalla rocca Forgiarmi per voi sciocchi Tutto qui È il momento di fisico Oh È il momento di fisico Io sono Fia Beh Sono Fia Beh Oh Benedizione del baldacchino Sì sì Ti stringo tutta Oh Benedizione del baldacchino Hanno Hanno speso tutto il budget Per sta scena Dell'NPC Che ti abbraccia Comunque Che cosa ti dà La benedizione Del baldacchino Qua Consuma Punti azione Per incrementare temporaneamente La stabilità Ah È un consumabile Bella Merda Ma che ce lo fa Guarda dietro Guarda Attenzione Scala Perché sempre Bugiardo Mortacci vostra Più avanti Percorso nascosto Quindi prova Gesticolare Non stanco Di essere Beitato Balesta Nera Di Crepus Se solo Se solo avessi Persona Grassoccia Così per dire A Ha un aspetto Familiare Sì ma Fammi Di sta Balesta Che Ma Troppata Oh Che Sembra Mezza Urlo 14 De forza 16 De destrezza Ti sei già Buttato dal Balconcino Al lato Della Tavola Ma se Mi Butto Crepo Ah Non sono Morto Non Arrenderti Prova Parare Ma Invasione Di Alberich Dalla Lingua Folle Ma Inchino Reverenziale C'ha La Falce No Voglio Subito La Questo C'ha La Build Mia No Mi Serve Subito La Roba Di Questo Cazzi C'ha Le magie Roba Con Sanguinamento Soy un New Game Plus Assideramento No Lo devo Battere Devo Batti C'ha anche Un'armatura Fighissima Voglio Subito Tutto Il Suo Set Desidero Subito Tutto Il Suo Set Adoro Rivo Sal Ma Che Cazzo Le magie Fa Oh What No Ho bisogno Di Sconfiggerla Per la Mia Famiglia Alfa Grazie Dei 14 Pezzo Di Merda Se L'attacco In salto Attacco In salto Abuser Non Castare In salto Basta stare in mezzo a quella cacata Easy uomo Rimedio del dirotorto invocatore È una lingua di provocatore Cioè non mi ha dato il suo set Impazzisco Dai almeno la falcetta Il bastone Qualcuno Ha troppato un cazzo Cazzo è lingua provocatore poi Sarà pure inconsumabile Attira gli invasori Ma batte un'affanculo Ma ha dato un petto Evviva fuoco Un cadavere Una pata inciso Non ti fermare Questo si è fatto troppe pippe Cos'è questa pata inciso Ah eccolo Taglio perforazione scala 30 di fede Una delle armi create dalle due dita La lama è segnata Da una sequenza morfa di invocazione In quanto non nessuno scudo può respingerla Infligge danni sacri What the fuck Questa colchierica è broken Ma Ma che sta fa Fiu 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 Fighissima Trenta di fede Ma dai vi vaggiava Che di questa Fiu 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 é